Per migliaia di anni, gli umani le hanno maltrattate e temute. Ora, un'ape in dolce vita sta per cambiare tutto. Ape! Indietro! Assaggia i miei scarponi! Carmo! Perché la sua vita dovrebbe avere meno valore della tua? Quest'anno... Devo dire qualcosa. Ti piace il jazz? Tu parli agli umani! Voli fuori dall'alveare! Barry B. Benson Quindi se vedi una pozza di mimita sul marciapiede non la bevi? È una piccola ape... Non sta dando fastidio a nessuno! Vattene via! Vermiciatolo! ...che scopre un grande segreto. Come ci ha finito qui? È solo miele, Barry. Questo è rubare! Ape bella! Fiori d'oro! Selezione privata di re Liotta! Andrò a fondo in questa faccenda! Andrò a fondo in questa faccenda! È coraggioso. Dove hai preso il miele? È nostro adesso! È temerario. Non è possibile che funzioni. Ok, Barry? Il paracadute! Raggiunge nuove altezze. Che è successo? Ho soltanto cercato di parlarci. Ciao! E poi tra un aspirabriciole, un tupè e un gommone gonfiabile... Ora uno è calvo, uno in barca e tutti e due svenuti. Dalla DreamWorks, B-Movie.